Bel momento quello di oggi e soprattutto bel momento quando due scuole possono incontrarsi. Oggi abbiamo il piacere di ospitare la collega Poma con il professore Emanuele del Liceo Ponte di Palagonia per estendere anche al nostro istituto questa iniziativa che avevamo già assaporato alcuni anni fa, è finalizzata a sensibilizzare gli alunni sull'importanza dell'abbattimento delle barriere architettoniche in città. E oggi gli alunni del Liceo Ponte di Palagonia con gli alunni del Liceo San Giorgio toccheranno con mano invece quelli che sono un po' i disagi e le barriere presenti a scuola. Sarà fatto in maniera esplorativa, per loro sarà quasi un gioco, ma un gioco finalizzato alla sensibilizzazione e al senso civico. Questo quanto, quindi noi siamo contenti di poter collaborare, anche perché da qui parte per il San Giorgio una sfida. Sarà il San Giorgio che da qui a 2 anni dovrà poi fare il testimonial con altre scuole, e ben venga quando questo non fa che arricchire e aggiungere valore all'educazione civica e a questa disciplina che tanto ci serve per migliorare. Grazie.